Allora, grazie per... Grazie, grazie perché... Dai, zitto, va, va, va Grazie per aver partecipato Bravo, bravissimo, bravo Cacciato Questo finis annovesimo compleanno Anche quelli che mi conoscono un po' di meno Un'achille che mi conosce un po' di meno Quelli che mi conoscono di più da più tempo Quelli che sono più in bagno Quelli che ci sono più in bagno Ehm, grazie a tutti quanti Grazie a tutti Vabbè, grazie di tutto Il soccorro sul gomito Bravo, grazie al soccorro sul gomito Ma che discorso di caccia hai? Oh, io non so parlare Grazie a tutti Bravo Vai, vai in urso, c'è il cacomo A un po' di più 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 Guardi, quella è la cittola Un po' di più Magari, canicina Tra forse, non so Canicina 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 Marco, canicina Marco, canicina Marco, canicina